Buonasera e forza Napoli, ciao ragazzi, ciao, ciao ragazzi, ciao Torino, ciao, vi saluto Camanita, vi saluto, mamma mia che Napoli, e che Napoli, prego accomodatevi, la giostra è aperta, il cerchio è aperto, accomodatevi, c'è spettacolo puro, accomodatevi, ecco così si vince col Torino, con la forza, no? A Ruban, apro e chiudo parentesi, così si vince, niente di meno. Torino da 2 partite, il Napoli ha pigliato 10 gol, 10 gol ha preso in 2 partite, mamma mia che Napoli, voglio, e che grande Napoli, doppietta di Callejon, Insigne, Mertens e poi Zilischi. E voglio far notare 2 fuorigiochi inesistenti, il primo su Mertens, quando poi gli è ritornata di nuovo la palla e Mertens poteva tranquillamente segnare, è stato fischiato fuori gioco. Non so chi è morto l'arbitro che stai guardando. Su Insigne l'azione è stata fermata quando stava in area di rigore e non era fuori gioco. Un presunto rigore non l'ho visto alla Moviola, ma sembrava un presunto rigore. Quindi alla fine questa partita, a parte il gioco, perché parimmo una Xbox, manca la PlayStation, la Xbox a 360 parim, mamma mia, però in 3D in 3D, mamma Carmena, mamma mia, 5-0 a Napoli, 5-3. Allora pure Mertens fece la tripletta. Ecco, così si vince col Torino, con la forza e con la classe. Sì, niente di meno, il Torino correva in mezzo al campo, non sapeva dove doveva andare a prendere la palla. Però voglio precisare una cosa, una piccola critica, a parte i 2 fuorigiochi inesistenti, a parte il presunto rigore non dato a Napoli, a parte i 5 gol che mi ha fatto, ma voi avete capito quanto gol ci hanno fumato o primo tempo? Ma avete capito Mertens, Insigne, Callejon stesso? Madonna, questa partita non voglio esagerare, voglio togliere un fuorigioco, perché quell'altro con la ribattuta di Mertens sarebbe andato dentro, perché Mertens basta che alzava la palla perché il portiere già stava a terra. E lo mettiamo in Coppa 1, è vero che le azioni poi cambiano, questo è vero, però sull'essima fa un resoconto e tutte le palle, questa partita finiva 10-0, 10-0 per noi, magari era un match di tennis, mamma mia, uno spettacolo puro, ma proprio da a freddo in cuore, proprio uno spettacolo puro, perciò voi muti a testa, muti, quelli là che rosicano eccetera. Pure qualcuno che ha detto a Torino, ma a Torino perdito. Non fetilla, figlio. Fetilla, sapete che significa fetilla? Facetevi spiegare, andate nella cabola napoletana, o fetilla che è. Sicuramente, oppure chiedete a qualche vostro amico, non fetilla da pigliare, chi lo spiega? Ve lo spiega zitto nell'orecchio, che non si può dire, è così. Mocco limone, stasera per me pronosticato la Juve perde. Giustamente si vince, io non la tiferò mai come faccio sempre. Se vince la Juve, ovviamente si aggiudica matematicamente lo scudetto. Anche se mi sembra, se pareggia, pure che se pareggia siamo alla distanza di 6 punti tra la Juve
E mi sembra con lo scontro diretto sta a vantaggio la Juve, quindi stasera c'ha due risultati per festeggiare lo scudetto, o un pareggio o una vittoria, perché mi sembra con lo scontro diretto è a vantaggio, quindi a pari punti si finirebbe cosa vabbè, inimmaginabile, perché lo scudetto ce l'avete vinto col Crotone in casa, tra virgolette. Quindi io presumo che per fare andare sta Roma al Nantes, la fai a Nantes, sta Roma, stasera per me è una pastetta. Poi, se giustamente non succederà questo, che ben venga, perché alla fine con un pareggio stesso andiamo noi al secondo posto di un punto, si perde, andiamo di 2 punti, poi abbiamo, mi sembra, la Fiorentina in casa, ci abbiamo, quindi stasera se c'ho tempo e tengo voglia, ma se non mi guardo solo il risultato e poi godrò questo momentaneo piazzamento. Comunque adesso mi godo sto 5-0 bello, meritatissimo, e andava pure oltre. Questa partita qua secondo me, da tutto quello che mi ha creato eccetera eccetera, un rigore mancato, presunto rigore, 2 fuorigioco, che ne voglio mettere uno, che era una chiara occasione da gol fermato, ne voglio mettere uno, nemmeno 2 che c'erano, ma uno ne voglio mettere. Questa partita finiva 10-0, voglio 10-0. L'Inter oggi, prima del Napoli, ovviamente ho acceso un po' la TV, ma non ci capito, secondo me tra Milan e Inter fanno a gara e chi perde chi sei partito, io non lo so, ma come si fa, come si fa, mamma mia, babù, giustamente sono periodi, anche se oggi l'ho detto anche un mio amico, i cinesi fra un paio d'anni, massima sudate 3, faranno 2 squadroni, sia il Milan e sia l'Inter, che veramente dopo c'è da tremare, perché i cinesi non sono strunzi. Voi pensate che i cinesi sono chi li i bancarelli che vengono a Burgetto, l'orologio, il portafoglio, si hanno pigliato un Milano o si hanno pigliato all'interno. I cinesi non sono coglioni che devono spendere tanti soldi, ma piano piano devono prima rientrare con altri introiti là, i campionati là che fanno, e poi dopo vi faccio vedere quanto acquisti. Io ne sono convinto, perché non erano tanti coglioni da rimetterci solo i soldi, sanno che effettivamente una volta che hanno apparato i soldi, diciamo quello che hanno speso per comprarsi le società, per me faranno proprio uno squadrone di ferro, per me. E poi dice Covone domenica ci avrà ragione, dategli il tempo un paio d'anni, 2-3 anni, andrò pure contro, però ovviamente il Napoli non starà a dormire, quindi anche le altre squadre, però comunque queste qua, del fatto di come stanno andando male, fanno la gara a chi perdono, quindi alla fine stasera spero che sia una partita lottata con le proprie forze e senza una combinazione da parte della Roma, da parte della Roma, che alla fine alla Juve, pure se la perdesse, i punti ce l'ha Crotone, a Torino col Crotone, alla fine è solo un torto per noi, ma spero che si farà una partita sudata e meritata come se l'ha meritato oggi in Napoli. Ciao bambina, e che sta manita, voglio un bacione e forza Napoli, siamo una potenza, siamo una potenza noi siamo una bomba ad orologeria, può scoppiare qualsiasi cosa, siamo troppo forti, peccato per le partite, ecco, la mancanza un po' di esperienza, non stiamo in qualche obiettivo, perché questa squadra, ma non parlo di parte da tifoso, ovviamente chi ne capisce di calcio è l'obiettivo, non sti bimbo minchio che commentano, sti che si pigliano a bottigliere. Il Napoli offre spettacolo di calcio, in tutta Italia non ci stanno squadre come gioca il calcio in Napoli, punto, e basta. Ciao, voglio un bacione
è sempre Forza Napoli, perché tutto questo è sempre munnezzo e si chiude sempre. Ciao a tutti e Forza Napoli.